Buonasera e benvenuti allo stadio Wais di Bruxelles per il recupero di European Qualifying Cup tra Royal Chituro e FMCZ Rugby Rovigo Delta. Una squadra, diciamo, quella di Rovigo, che deve assolutamente segnare all'inizio per trovare conforto, fiducia e continuare la rincorsa a questi 42 punti. Qua è Pepoli in percussione sulla linea dei 15 metri, ancora Zanini, dalla seconda volta che ci mette del fisico. Decisamente diversa la prestanza atletica, fisica dei giocatori. Attenzione, Lucio Rodriguez si è alzata alla linea difensiva di Royal Chituro e arriva Joe Van Niekerk con Eyman. Comunicazione sbagliata, in qualche maniera riusciamo a mantenere l'ovale. Adesso è il momento di giocare, cerchiamo di organizzarci bene, e quando muoviamo la palla con una certa velocità abbiamo visto che facciamo male. Eccoci qua. E siamo al largo, proviamo a muovere le gambe, c'è un sostegno esterno di Stefan Basson. Vediamo Stefi, e Stefi se ne va a segnare la seconda meta della FMCZ Rugby Rovigo Delta. Non riusciamo a tenerlo con sicurezza questo vale, ci scivola spesso. Non abbiamo un controllo perfetto in questo caso, forse la foga. Lucio, dentro per gli avanti rossoblu. Siamo nello spazio, siamo in parecchi, Basta mettere la palla fuori e andiamo sereni. E ci pensa Matteo Ferro alla terza meta di giornata, tra l'altro Lucio Rodriguez. Via. Buon pallone per Perry, andiamo di drive. Certo che andiamo di drive. Anche perché sarebbe la meta del bonus questo, Antonio, quindi è fondamentale. Vediamo Rovigo. Edo Lubian. Guadagniamo metri. Marco. Incrocio. E andiamo in meta. Non hanno capito niente. Andiamo in meta con Joe Van Niekerk. Abbiamo attaccato in due società. Con Boggia dentro i 22 della squadra belga. Ancora altra fase. Marco Fratti, Lucio Rodriguez. L'inserimento. Muoviamo velocemente l'ovale con Stefan Basson. Molto bene. Proviamo ad andare e stiamo andati. Stiamo andando. Edo Lubian. Stiamo andando dentro, Stiamo andando dentro. Le immagini non ci aiutano più di tanto. Adesso un piccolo zoom ci identifica maggiormente i giocatori. Meta, c'è la meta. Gruppo nel deterioramento delle difese avversarie, nella consistenza fisica. Attenzione, giochiamo velocemente. Vediamo Rovigo se riesce ad andare in meta, e c'è la meta. C'è la meta di Matteo Ferro fra l'apertura e il primo centro del belga. E infatti secondo me l'opzione che voleva giocare Mantelli era quella di battere un po' all'interno il giocatore del Chituro per giocare poi l'offload. Stefan Basson si stanca e calcia un drop e l'arbitro dice: signori, questo è dentro. Non è semplice comunque avere anche tutto perfetto. Dai che giochiamo, sì. Leo Mantelli al largo, e ce ne andiamo. C'è la meta di Enrico Lucchin, che vai in mezzo ai pali, caro, vai. Ecco qua, rimanendo concentrati a fare qualcosa di buono. Spinge. Attenzione, parte Alberto Chillon, la meta. Eccola là. Di Alberto Chillon. Rovigo vince in Belgio, si qualifica per il barrage di Challenge Cup. Questa è un'ottima notizia e noi ci vediamo sabato per affrontare il Piacenza. Ciao a tutti.